Goal! Lorenzo! Brava! Dai, vieni veloce! Guardalo! E' forte! E' forte! Goal! Brava! Brava! Guarda! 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 E' forte! Bravo Lorenzo! Grande Lorenzo! Meti al centro! Goal! Bravo! Bravo! Si mette! Gol! Gol! Bravo! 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 E' forte! E' forte! Bravo! E' forte! E' forte! E' forte! E' forte! E' forte! E' forte! 3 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 4 5 6 6 7 8 8 9 9 10 10 10 10 10 11 11 11 12 12 12 13 12 12 12 12 12 13 15 12 12 12 13 13 14 15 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 16 16 L'Ore, vai L'Ore! L'Ore, vai L'Ore! L'Ore, vai L'Ore! L'Ore, vai L'Ore! Vai L'Ore! Vai L'Ore! Vai L'Ore! Vai L'Ore! Vai L'Ore! Oh! Silenzio! Bravo Davide! Bravo Davide! Bravo Davide! Bravo Davide! Tante Cavani! Bravo Davide! Bravo Davide! Ehi, bravo Lorenzo! Bravo Ciro! Oh, bello! Bravo! Bravo Ciro! Bravo! Oh, Marcari, il palo! Chi non manca il palo? Ehi, bello, le veloce, basta! Gattrovi! Gattrovi! Gattrovi, guardate, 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 guardate! Vida! Oh, Marcari, il palo! Yeah! Go, go, go! Let's go! Gattrovi! Bravo! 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti